Ciao, sono Massimo Varini e in questo video di uno della serie degli audio test dove faccio sentire un pochino della mia strumentazione o cose interessanti che trovo in giro, appunto dicevo in questo video voglio parlarti di quello che vedi in sovraimpressione che è il Tone Bone, il Tri-Mode, il Classic Distortion. Perché? Perché questo è uno dei pochi pedali così ingombranti che utilizzo nella pedaliera perché appunto mi permette di andare in giro con meno cose. Voglio dire che essendo un pedale che è dotato di due canali mi permette di avere il canale, diciamo il suono pulito senza il pedale, il canale 1 e il canale 2. Allora, il Tone Bone è appunto prodotto dalla Radial, vi ho già fatto mi sembra un video della Radial quando ho fatto il video del reamping, ok? Ho diversi prodotti Radial e farò sicuramente nei prossimi giorni altri video, così divido un pochino per brand. Bene, è un preamplificatore, o diciamo uno Stone Box che ha funzione di preamplificazione con una valvola interna, ha l'ingresso, ve lo vediamo, ha l'ingresso da questa parte, l'uscita di qua e qui c'è un insert. Un insert che cosa significa? Insert significa che abbiamo con un jack stereo la possibilità di mettere come se fosse in send return all'interno del pedale un effetto, quindi a seconda che sia il tipo o il ring che fa il send o il return. Allora, i controlli sono semplici ma sono versatili. Allora, prima di tutto noi abbiamo, e lo vediamo di nuovo qui, possiamo andare in bypass, è un true bypass e quindi il suono passa senza che venga processato. Quando noi lo attiviamo con questo andiamo ad attivare il canale 1 o 2 a seconda quello selezionato. Ok, quindi in questo caso il canale 1, un light crunch potremmo chiamarlo, e qui invece ho messo un canale decisamente distorto. Ok, che cosa ho fatto? Sono molto interessanti i controlli di tono. Noi abbiamo sia per ogni canale, questo adesso mettiamo il canale 1 per esempio, che è quello che utilizzo un pochino più crancettone, anche se questo è uno dei pochi pedali che uso proprio per la distorsione. Se qualcuno mi conosce sa che io non amo le distorsioni ma amo gli overdrive, e questo è il canale 2, è quello che diciamo ci dà più possibilità di usare lo shaping, cioè il fatto di creare la forma del suono e di avere una distorsione che non sia troppo acida. Quindi quali sono i controlli di tono? Abbiamo gli alti e i bassi, come è logico che sia, quindi gli alti sono molto efficaci. Scusate se è arrivato troppo alto. Ok, quindi funzionano. I bassi, questo interessante filtro che quindi permette di suonare chiusi o aperto. La parte sopra può assomigliare un po' al cut che c'è nei Vox. Ok, mi piacciono i suoni non troppo chiari. Ok, quindi poi abbiamo le sezioni drive, quindi abbiamo il drive del canale 2 che è questo, il drive del canale 1 che è questo, e dall'altra parte verso l'output, ma per questo proprio per logica, vedete, adesso non mi ricordo se ho parlato in prima persona plurale o singolare, l'input, vicino all'input c'è lo stadio di guadagno, di drive, vicino all'output lo stadio di volume, quindi queste lavoriamo sul guadagno, quindi sulla saturazione, questo è semplicemente sul volume, quindi qui abbiamo il volume del canale 1 e il volume del canale 2, quindi per canale 1 e canale 2 abbiamo indipendenti il drive e il volume di uscita. Però abbiamo un altro paio di controlli che sono interessanti, anzi specificamente un controllo sui medi. Allora, se vado qui a vedere, abbiamo, oltre alla sezione di EQ che ho appena mostrato, ok, che abbiamo sentito già, ci sono qui i controlli top end. Cosa significa? Il top è inteso come la finale, cioè il top, la parte superiore, il top appunto, e quindi si sente che lavora sugli acuti. Te lo faccio sentire sul canale 2 perché si sente di più. Ok, quindi così dice dark, quindi vuol dire che è come se facesse uno shelf ma in giù sugli acuti, così è flat e così li enfatizza. Stiamo sul flat, ok? Questo controllo di tono funziona su entrambi i canali, quindi drive 1 e drive 2. E invece sulle medie abbiamo un pochino più di libertà di azione, cioè possiamo lavorare, adesso sono sul canale 2, quindi è questo, esatto, posso lavorare con un taglio, un boost di 6, un boost di 12.
ok? Scusate se l'accordo è... ma sto usando questa mano. Usando questa mano faccio questo accordo molto semplicemente, ok? Ok, questo Mi minore settima. Ok, vediamo questo di nuovo. Quindi ho la possibilità di fare taglio più 6 più 12. Per esempio potrei decidere che voglio le medie sul canale 2, mentre sul canale 1 le voglio tagliare. Quindi automaticamente avrò una diciamo grossa differenza sullo spettro medio tra il canale 1 e il canale 2, quindi oltre al drive vado anche a cambiare le Q. Andiamo a vedere, quindi poi qua in fondo invece abbiamo il tipo di guadagno, ok? Questo dice drive gain, questo agisce su entrambi, cioè se ci sono dei simboletti come se fossero un potenziometro, se entrambi partono dal basso, dal medio o gain alto, ok? Quindi significa che per entrambi, se lo lascio con un gain medio, avrò, se vado in un gain basso si abbassa il 2, ma si abbassa anche l'1. Quindi è proprio sullo stadio di input, ok? Teniamo lo stadio medio. Quindi che cosa succede? Che posso avere il mio suono con questo pedale spento, lo attivo col canale 1, attivo il canale 2. Posso andare più su col drive, per esempio, faccio così. Cioè arrivo a grandi livelli di guadagno, però posso stare col canale 1 con un crunch tranquillo con poche medie. Spengo e ho il mio canale pulito. Ho spostato il pedale. Ok? Per questo motivo è uno dei pedali che ritengo essere veramente comodi da avere in una pedaliera. Vi mostrerò altri pedali, radial e non, perché insomma sono i pedali che normalmente utilizzo. Quindi se vi capita di andare in un negozio e provatelo, io consiglio sempre di provarlo però con un amplificatore che sia, se non il proprio, qualcosa di molto simile. Io consiglio oltretutto, per logicità, che questo vada comunque nell'ingresso frontale. Si potrebbe obiettare per i puristi sul fatto che, essendo una sorta di preamplificatore, sia più logico utilizzarlo nel return, quindi uscire da qui, andare negli effetti o utilizzare il suo insert e poi andare nel return. È una scelta. Io per esempio preferisco tenere i volumi di uscita più bassi e andare comunque nell'ingresso frontale di amplificatori con un bel suono pulito, perché così mi trovo ad avere tutta questa parte di equalizzazione che è pre e una parte di equalizzazione che è alla fine, quindi va a gusti. Però sicuramente quando uno prova un pedale dotato di così tanto guadagno è bene provarlo col proprio amplificatore, perché mettere questo pedale dentro un Marshall, metterlo dentro a un Fender o metterlo dentro a un Brunetti, che hanno il top end, come lo chiama appunto Radial, totalmente diverso, cambia la percezione di questo pedale che appunto è dotato di veramente tante funzioni. Detto questo vi ringrazio e vi saluto. Ciao ciao!